hola cingolotti ragazza foto vero bella ahhh sbacchita sbacchita allora siamo su happy world ma tu ogni video mezzicano buaccaro allora ragazzi vi informo che abbiamo aperto la pagina facebook del canale che troverete il link in descrizione oppure andate su facebook e cercate i no name e quindi abbiamo un nome non avevamo non avevamo il nome tecnicamente ragazzi è vero e mi piace sto fatto e ci chiamiamo altri altri cingolotti allora aspetta mi ha fatto ahhh ahhh ho capito tutto capito guarda z o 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 i o i ho i l l il Vai ragazzi, vai, tu che sei morto Allora, che... The aim is not to flip over Traduci Cioè, si fa consigli Tutto va bene tutto, sì Sì, tecnicamente Tecnicamente sono un pro Attenzione Ragazzi, adesso venite il pro Non è vero il pomoglio Nabbo, sta scritto Che Nabbo Lascia sta merda Vabbè ragazzi, ma io voglio Faccio io, ragazzi La prossima Un'altra inquadratura Che cazzo è sto schiacciando Ragazzi, il più forte finora No, basta No, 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 non schiacciiamo Voglio fare un embossboard con i fighi Come fa? Come funziona? I believe I can fly I believe I can touch L'uomo Ragazzi, voglio fare Prima con jump e basso Con jump e poi salti anche, è meglio Vai, così, vai Vai, vai, vai Non è No, cazzo Attenzione Il pro Eccolo No, lo voglio rifare Un attimo solo L'uomo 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 C Bravo Bravo Faccio io Allora No Hola Ammattitos Ce mi hanno falciato Galileo Galilei E anzi, questo ce l'ho fatta Eh, ce l'ho fatta Si vede che ce l'ho fatta 100 euro Perchè Galileo Galilei? Eh Aspetta vai di farlo Ti prego Io non l'hai capito Allora, io ci riesco Ok A vedere lo faccio Aspetta, aspetta No No No, ma facciamo un altro Imposto Facciamo un altro Lo faccio Guarda Guarda come si fa Così Vedete una cosa? Wow Per poco Che cosa hai fatto? Così? Wow Allora È fatto È fatto Guardate Altri Ci vuole 100 No Ma lo sai il trucco qual'è? Allora andare prima in qua Ferma No, no, mi voglio mettere più avanti Ma lo sai che serve più avanti Ti triturano Guarda Coglione Guardate, guardate Guardate Così Voglio fare un'altra cosa Guardate Questa parte Si Guardate così Si No, voglio andare sulla pina Vai Fammi vedere Allora Come si prende Così Ti faccio vedere Ti faccio vedere Poi lo fai tu Così E lanci Si lancia con lo space? Si Oh, due Tre Ne ho fatto tre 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 Vai Marco La prendi Quadrupla Quattrupla Quattrupla No, la devi tenere E' muto Vedi, ora la tieni Ora la tieni Ok Ora lancia No, acquisto, sto facendo di merda Basta che lo abbassi Sono un pro L'ultimo mio onore Bravo Come fai? Ve lo spieghi come fai? Dammi la spada Dammi la spada Voglio la mia spada Ma che sono mine Io tre ne ho fatti Non lo so fare Manca uno, a quello A quello Te ne date il culo Sui cagaspal No Prendila Lasciala Vai Sì ragazzi Ok Faccomi Fa proprio fare una spada L'ultima guarda Oh, di primo Oh, di primo Oh, di primo No, mi ragazzi Non riesco a prendere una spada La ho preso Vai, ce l'hai, ce l'hai Oh, fuck yes Eh, però non abbiamo vinto Non fa niente Non fa niente Non si vince automaticamente No Se non hai ragione No, perché no Perché no? Perché il cocomero Vai sul cocomero Perché mi piace il cocomero Io vado No, però No, mi ha fatto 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 Ragazzi È fatto È fatto C'è una mina qui comunque Eh, di me il cocomero No, eh, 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 no Un'ultima Il pro Che cosa? Allora Aspettate La mascella Non si è ancora rotta La mascella I piedi Non si è ancora spezzato Le provate Eccola Bravo No, come hai fatto a me Come hai fatto a me Come hai fatto a vivere No, è fatto Allora L'hai fatto L'hai fatto Devi prendere il tempo Sei morto L'hai fatto Fermi, voglio vedere quando passa Bravo Bravo Lui muore Lui muore Si apra Sessono Eh, no Eh, no Eh, no L'ho messo Esaltato Non è avuto Le spizze di morire Lecchie di morire Ma devo vincere Si Non andare il culo Su come Succede un casino No, Ehi Mi manca molto Il cuore No, Ehi Non ho fatto niente Raffaele va a spossare Che cazzo Ehi Ma che cazzo Non ho avuto lo spizzo di saltare Ecco Guarda Aspettate Non hai vinto Marca L'hai vinto Cazzo Goto Quasi Non hai vinto Un cazzo Lui fa Gimpro Oh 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 We Are The Champion Of Oh My Brainy No No Io sono sola Dovi correre? No, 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 no Non sai niente, devi correre Corri Corri, ragazzo Hai fatto uccidere Luke, non morire Ti sei pensato cosa nel cu Non fa niente Per me hai ricorso, hai tricento uno Bravo Ma le gambe non si fanno male No, no, lui è immortale Per il sangue che esce Ma lui non si fa niente Attenzione, trick Attenzione Come le frecce Correre dal cielo Ok ragazzi metteremo quattro Questo video dirà cinque anni Ecco, ecco, morto No, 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 non sei morto E' vivo Bravo, vai Vai, vai, vuoi correre Corri, corri, corri Ragazzo, laggiù Bravo Tocca me Questa parte well iska … Questa parte Chia Mi Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai Marco, puoi andare tranquillo una volta qua. Sicura. Cos'è sperma? Non so, è l'abbaglio! Bravo. No, non è morto. Vai indietro, vai indietro, vai indietro. Vai indietro, giù. Tra gli alberelli si stava i pompinelli. Oh, l'ho schivato! Oh, aspetta. È morto. Aspetta. Luke no! Luke no! Presta il botton! Che cazzo è? Per il bottone? Per il bottone? No, è il bottone. Oh, è il bottone. Voglio andare giù. Voglio andare giù io. Non andare giù. Andiamo giù. Andiamo giù. Andiamo giù. Ma che stiamo vivendo? Devi superarmelo. Allora, mentolino, vai per la cazzo di fotocamera. Molto di occhio. Vola. Ce la possiamo fare? Aspetta. Andiamo. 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 Alzati. Alzati, pezzo di merda. Toccoli. Ok. Allora. Ragazzi, io con il finale. È una storia triste perché Luke è morto! Grazie a tutti.